Tiempo importante en el que el Señor nos permite reunirnos hoy para cumplir la evangelizazione mondiale in nuestros días. Questo è un tempo molto importante che Dio ci permette di essere riuniti qui per compiere l'evangelizzazione mondiale nei nostri giorni. Para cumplir la evangelización mundial, se tiene que testificar del único mensaje que enseñan las Escrituras. Ma per compiere l'evangelizzazione mondiale c'è bisogno di testificare l'unico messaggio di tutta la scrittura. Es que no es por tener la Biblia en la mano o hablar de ella que precisamente se está cumpliendo la evangelización mundial en nuestros días. Non vuol dire che se abbiamo la Bibbia in mano o veramente leggere la Bibbia si sta a compiere l'evangelizzazione mondiale nei nostri giorni. Santiago 2:19, por favor. E andiamo a leggere Giacomo capitolo 2 versetto 19. Giacomo capitolo 2 versetto 19. Tu credi che c'è un solo Dio e fai bene, anche i demoni lo credono e tremano. Es que no es porque las personas crean en Dios que verdaderamente se cumple la evangelización mundial en nuestros días. Quindi non è per il fatto che le persone credono in Dio che si compie l'evangelizzazione mondiale nei nostri giorni. Ok, está bien, la gente cree en Dios, ok, eso está bien, pero también los demonios lo hacen. Certo, va bene, le persone credono in Dio, va bene, ma anche i demoni lo fanno. Entonces, ¿cuál es la diferencia entre un demonio y uno que dice que cree en Dios? Quindi qual è la differenza fra un demone e una persona che dice che crede in Dio? Es que quedamos incluso por debajo de los demonios porque aún ellos son seres espirituales aunque no los vemos. Addirittura noi siamo al di sotto dei demoni perché loro sono esseri spirituali e noi non li vediamo. Y aún pues manifiestan también un poder. E loro manifestano anche un potere. Entonces no se trata, hermanos, que para cumplir la evangelización mundial solo se crea en Dios. E quindi per compiere l'evangelizzazione mondiale non si tratta soltanto di credere in Dio. Es que para cumplir la evangelización mundial se tiene que creer precisamente cuál es el único mensaje de toda la Biblia. Se no che per compiere l'evangelizzazione mondiale c'è bisogno di conoscere con precisione l'unico messaggio di tutta la scrittura. Y esto pareciera que hoy en el mundo se está hablando, se está predicando, pero cuando verdaderamente escuchamos los mensajes, evidencian que no. E questo sembra che si sta annunciando e si sta predicando in tutto il mondo, ma quando ascoltiamo i messaggi che si stanno dando nel mondo ci rendiamo conto che non è così. Por favor, vayamos al capítulo 3, versículo 18 de Juan. E andiamo a vedere Giovanni capitolo 3 versetto 18. Giovanni capitolo 3 versetto 18. Chi crede in lui non è giudicato, chi non crede è già giudicato, perché non ha creduto nel nome dell'unigenito figlio di Dio. Es que el que en él cree no es condenado, confirma la escritura. E dice chiaramente la scrittura che chi crede in lui non è giudicato. Ahora, pero ¿cómo se debe creer entonces en él? Porque es que si por creer en Dios se alcanza la salvación, pues entonces todo el mundo es salvo. Ma come devo credere in lui? Perché se credendo in Dio si alcanza si arriva alla salvezza, allora tutti quanti sono salvi. Juan capítulo 7, versículo 31, por favor. Giovanni capitolo 7 versetto 31. Giovanni capitolo 7 versetto 31. Perdón, 38, hermana, perdón, versículo 38 primero. 38, versetto 38. Giovanni capitolo 7 versetto 38. Chi crede in me, come ha detto la scrittura, fiumi d'acqua viva sorgeranno dal suo seno. Tenemos que creer es como lo dice la escritura, entonces no es como a nosotros nos parezca, aunque hayamos estudiado mucha teología. Quindi come dobbiamo credere? Come dice la scrittura. Non possiamo credere come ci pare a noi, anche se abbiamo studiato tanta teologia. Y claro que necesitamos conocer y estudiar y todo esto lo podemos hacer, pero si no es la fe precisa, aún eso no sirve de nada. È certo che non è male studiare e conoscere, ma se non abbiamo la fede precisa, tutta quella conoscenza non serve a nulla. Versículo 31, ahora sí, del mismo capítulo, hermana Kenia. E andiamo a leggere Giovanni, capitolo 7, versetto 31. Ma molti della folla credettero in lui e dicevano: quando il Cristo sarà venuto,
farà più segni miracolosi di quanti ne abbia fatto questi? Es que aquí vemos, léalo bien, una gran cantidad de gente, no eran pocos. Qui vediamo chiaramente che ci mostra la scrittura che era una folla molto grande, dice che molti della folla, non erano pochi. Es decir, una multitud que creía en quién. ¿Quién es este el que está haciendo todo esto? Ma questa moltitudine in chi stava credendo? Stava credendo in questo che stava facendo tutto questo. El versículo 28 nos los enseña. Nel versetto 28 lo possiamo vedere. Gesù dunque, Giovanni capitolo 7, versetto 28. Gesù dunque, insegnando nel Tempio, esclamò: voi certamente mi conoscete e sapete di dove sono, però non sono venuto da me, ma colui che mi ha mandato è veritiero e voi lo conoscete. Ya va, ya va. Les está diciendo al pueblo judío que no conoce a Dios. E qui stava dicendo Gesù al popolo giudeo che loro non conoscevano Dio. Pero entonces hoy la gente se admira cuando nosotros le decimos que no tienen la fe precisa de la Biblia. Lui ha detto chiaramente voi non lo conoscete, ma oggi le persone si allarmano quando noi diciamo loro che non hanno la fede precisa della Bibbia. Es que ¿qué es lo que Jesús el Cristo le dice? No sabéis de dónde soy. En otras palabras, no saben quién soy. E che cosa ha detto qui Gesù il Cristo ai giudei? Voi non sapete di dove sono. In altre parole stavo dicendo, voi non sapete chi sono io. Claro, que ellos sabían que era de Nazaret, que era el hijo de José, que era el hijo de María. Por eso él dice, sí, me conocen a mí en estos aspectos. Certo, perché loro sapevano che lui era il figlio di Giuseppe, il figlio di Maria e che era nato a Nazareth, che era di Nazareth, però soltanto in questi aspetti lo conoscevano. No he venido de mí mismo. Él está aclarando, confirmando que entonces él es el Mesías que estaba anunciado en las Sagradas Escrituras. Ma lui stava dicendo chiaramente che lui non era venuto da se stesso, quindi stava confermando che lui è il Messia che è stato annunciato nelle Sacre Scritture. Porque el que me ha enviado es el verdadero. ¿Y cuál era la fe del pueblo judío? Que el verdadero era ese Dios, esa deidad en la que ellos habían creído supuestamente. E lui sta dicendo che colui che lo aveva inviato è il veritiero. E quindi lui stava dicendo che loro conoscevano chi è questo veritiero, in quello che loro credevano supuestamente. Cuando no se tiene la fe precisa en quién es Jesús, entonces podemos hacer muchas cosas como lo estaba haciendo el pueblo judío. Lo leímos en el versículo 31, que creían en Jesús. Ma quando non si ha la fede precisa di chi è Gesù, si fa tutto quello che abbiamo visto che faceva il popolo giudeo, come abbiamo visto nel versetto 31. Y anhelábamos que hoy estuviesen más personas porque hoy queremos conversar de manera más amplia acerca de las escrituras para testificar que Jesús es el Cristo. E aneliamo che ci siano più persone qui perché oggi vogliamo approfondire riguardo alle scritture affinché crediamo che Gesù è il Cristo. Pero esto parece que el mundo hoy lo testifica, pero aquí esta escritura de Juan confirma de que aún el pueblo judío no tenía la fe precisa, que queda para el resto. E oggi sembra che tutto il mondo testifica che Gesù è il Cristo, ma qui ci dimostra chiaramente, partendo dai giudei, che loro non avevano la fede precisa di chi era Gesù, non credevano che lui era il Cristo. Y en el versículo 31, muchos de la multitud creían en él, pero se hacían una pregunta. E nel versetto 31 dice che questi della folla credevano in lui, però si facevano una domanda. Cuando venga el Cristo, cuando venga el Cristo, significaba que creían en el Mesías. E domandavano quando venga il Cristo, e questo significava che loro credevano che il Messia verrebbe. Lo estaban esperando. Quindi qui dimostra chiaramente che loro lo stavano aspettando. Pero ¿cuál fue la pregunta? Cuando el Cristo, cuando el Mesías venga, ¿será que hará más señales, más milagros que las que éste hace? Però qual era la domanda che loro si stavano facendo? Quando il Cristo sarà venuto, sarà che farà più segni miracolosi di quanto ne abbia fatto questo? Pero cuando todo esto estaba ocurriendo en toda esta multitud, Però quando tutto questo stava succedendo in tutta questa folla, aquel quien es la palabra estaba de pie delante de ellos. colui che è la parola era in piedi davanti a loro.
Pero ¿qué entonces? Cuando no se tiene con precisión quién es Jesús, vamos a leer lo que ellos hicieron o querían hacer. Però cosa succede quando non si ha la precisione di chi è Gesù? E questo possiamo vederlo qui attraverso le scritture. Che cosa volevano fare loro? Versículo 32. E leggiamo Giovanni capitolo 7, versetto 32. I farisei udirono la gente mormorare queste cose di lui e i capi dei sacerdoti e i farisei mandarono delle guardie per arrestarlo. ¿Para qué? Para agarrarlo, arrestarlo, prenderlo. Cuando no se tiene la fe precisa de quién es Jesús, se hacen cualquier cantidad de cosas que pareciera que están bien. Quando non si ha la fede precisa di chi è Gesù, si fanno tante cose che sembra che vanno bene. Qui vediamo che loro lo volevano addirittura arrestarlo. La fe precisa de toda la escritura está en Juan 20:31. La fede precisa di tutta la scrittura la troviamo in Giovanni capitolo 20, versetto 31. Ma queste sono state scritte affinché crediate che Gesù è il Cristo, il Figlio di Dio, e affinché credendo abbiate la vita nel suo nome. Primera de Juan capítulo 2, 22. E andiamo a leggere prima Giovanni capitolo 2, versetto 22. Prima Giovanni capitolo 2, versetto 22. Chi è il bugiardo se non colui che nega che Gesù è il Cristo? Egli è anticristo, che nega il Padre e il Figlio. Pueden decir que creen en Dios, pueden decir que creen en cualquier cantidad de cosas, pero si no creen precisamente que Jesús es el Cristo, pues no tienen ni a Dios ni a ninguno. Le persone possono dire che credono in Dio, possono dire che credono in qualunque cosa, ma se non hanno la fede precisa di chi è Gesù, non hanno a Dio, non hanno nessuno. No tiene nada. Esta persona solamente está llena de un conocimiento. Non ha nulla. Questa persona che dice che crede in un qualcosa è soltanto piena di conoscenza. ¿Será que porque nosotros sepamos toda la Biblia verdaderamente somos salvos por eso? Sarà che per noi conoscere tutta la Bibbia siamo veramente salvi per questo? Juan 5:39. Giovanni capitolo 5, versetto 39. Giovanni capitolo 5, versetto 39. Voi investigate le scritture perché pensate di avere permesso di esse vita eterna ed esse sono quelle che rendono testimonianza di me. Es que Jesús, quien es el Cristo, les está llamando la atención por el hecho de que ellos estaban profundizando, leyendo las escrituras. Qui vediamo che Gesù, chi è il Cristo, sta richiamando loro per il fatto che loro stavano investigando nelle scritture. Pero ¿qué fue lo que les dijo? Es que a ustedes les parece que como se saben las escrituras, verdaderamente entonces son salvos, pero no es así. E cosa ha detto Gesù il Cristo a loro? Voi pensate che per mezzo di esse avete la vita eterna. Voi pensate che perché sapete a memoria la Bibbia potete avere la vita eterna, ma non è così. De manera que el hombre hoy en día, con una Biblia en la mano, con una iglesia o siendo pastor, o porque diga que cree en Dios, cree que verdaderamente tiene la fe precisa. E questo succede anche oggi, le persone con una Bibbia in mano perché è pastore o perché appartiene a una chiesa, tutti credono che hanno una fede precisa. Por favor, vayamos a Juan capítulo 8. Ma vediamo che ci dice la scrittura in Giovanni capitolo 8, versicolo. Vamos a leer desde el versículo 31, por favor. Giovanni capitolo 8, versetto 31. Gesù allora disse a quei giudei che avevano creduto in lui: se perseverate nella mia parola, siete veramente miei discepoli. Es que si verdaderamente creen quién es Jesús, entonces van a permanecer en esta fe, en que Jesús es el Cristo, en que Jesús es el Mesías. Quindi coloro che veramente credono in chi è Gesù, soltanto loro potranno perseverare in questa fede che è la parola e potranno credere che Gesù è il Cristo, che Gesù è il Messia. Nadie puede decir que es un verdadero discípulo de Dios o de Jesús o de Jesucristo o de Cristo, como lo quiera decir, si no tiene la fe precisa que Jesús es el Cristo.
Nessuna persona si può chiamare essere un discepolo di Gesù, di Cristo, di Gesù Cristo, come lo volete dire. Nessuno è un vero discepolo se non ha la fede precisa che Gesù è il Cristo. Es que seréis verdaderamente mis discípulos. Les está diciendo Jesús, quien es el Cristo, a los judíos que habían creído que, ¿qué cosa? E qui sta dicendo Gesù, siete veramente miei discepoli, ma lo stava dicendo a chi? Ai giudei che avevano creduto che cosa? ¿Qué era lo que entonces ellos habían estado creyendo? Que Él era uno más, que Él era uno de los tantos profetas que venía de parte de Dios y hacía milagros. Che cosa stavano credendo questi giudei? Che Gesù era un profeta in più, che era uno che veniva a fare tanti miracoli. ¿Y por qué precisamente Juan en el capítulo 8 nos está confirmando estas palabras que Jesús el Cristo le está diciendo al pueblo judío? E perché Giovanni nel capitolo 8 ci sta confermando che Gesù il Cristo sta dicendo queste cose al popolo giudeo? ¿Por qué razón? Porque es que no tenían la fe precisa. Per quale ragione? Perché loro non avevano la fede precisa. Y cuando esto ocurre, entonces yo escucho a la persona que está hablando de Jesús el Cristo y digo, no, esto no es así, está mal. E quando questo succede, allora io ascolto una persona che sta parlando di Gesù il Cristo e dico, questo non è così, questo non va bene. Por favor, leamos el versículo 26 del mismo capítulo 8 de Juan. E leggiamo Giovanni capitolo 8, versetto 26. Ho molte cose da dire e da giudicare sul conto vostro, ma colui che mi ha mandato è veritiero e le cose che ho udite da lui le dico al mondo. Aquí está Jesús el Cristo diciéndole, es que muchas cosas, claro, muchas cosas nos hablan la escritura desde Génesis hasta Apocalipsis. E qui sta parlando Gesù il Cristo, parlando di molte cose, certo, tante cose ci parla la Bibbia dalla Genesi fino all'Apocalisse. Pero todo esto se resume en una sola fe, en un solo mensaje, que Jesús es el Cristo. Y esto es lo que tiene que creer la persona para alcanzar la vida eterna. Però tutto questo che qui c'è scritto si riassume in un solo messaggio, in una sola fede e la persona deve credere che Gesù è il Cristo per poter arrivare avere la vita eterna. Por favor, el versículo 25. E leggiamo Giovanni capitolo 8 versetto 25. Allora gli domandarono, chi sei tu? Gesù rispose loro, sono per l'appunto quello che vi dico. ¿Quién soy yo? Les está preguntando a esa gente que no saben quién soy yo. Si desde Génesis les estoy hablando, ¿quién soy yo? E lui sta dicendo, voi state domandando chi sono io, ma se io vi sto parlando di me fin dal Genesi. Es que ¿quién soy yo? Esta es la pregunta que la gente entonces hoy no puede responder. ¿Quién es Jesús? Infatti qui la gente stava domandando chi sei tu e questa è proprio la domanda che le persone oggi non possono rispondere quando gli si domandano loro chi è Gesù. Es que se lo hemos preguntado a pastores, a personas corrientes de la calle, a personas que van a iglesia y la respuesta no es precisa. ¿Por qué? Porque no se cree. E questa domanda è stata fatta a pastori, a persone che frequentano le chiese, a persone normali per strade, ma la risposta che hanno non è precisa. Perché? Perché non credono precisamente chi è Gesù. ¿Tú quién eres? Le preguntaron los judíos y él le dijo, lo que desde el principio les he dicho. Chi sei tu? Le hanno domandato i giudei e Gesù il Cristo le ha risposto, sono per l'appunto quello che vi dico, cioè sono dal principio quello che vi ho detto. Génesis 2, Genesi capitolo 2. 16 y 17, por favor. Genesi capitolo 2 dal versetto 16 al versetto 17. Dio il Signore ordinò all'uomo, mangia pure da ogni albero del giardino, ma dell'albero della conoscenza del bene e del male non ne mangiare, perché nel giorno che tu ne mangerai, certamente morirai. Aquí está Juan 20, 31. Está en esta cita. E qui in questa cita biblica possiamo evidenziare Giovanni capitolo 20 versetto 31. Es que lo que salió de la boca de Dios, que en ese momento era solo una palabra hablada, luego es una palabra que se escribe, pero luego se hace visible ante el mundo. E quindi questo che è uscito dalla bocca di Dio è la sua parola che è stata scritta e dopo si è fatto visibile a tutto il mondo. Que esta palabra, que quien es una persona, quien es Jesús, vino a demostrar que Él era el Cristo, que Él era el Mesías.
E questa parola che si è fatta visibile al mondo è una persona che è venuto a dimostrare al mondo che lui è il Messia, che lui è il Cristo. Esta palabra que salió de la boca de Dios para el hombre era la única manera que si el hombre la obedecía, tenía la vida. E questa parola che è uscita dalla bocca di Dio è l'unica maniera che aveva l'uomo per vivere. Se lui la obbediva, poteva vivere. Claro que para ellos era ir a agarrar un fruto y comerlo, lo que evidenciaba que no creían precisamente la palabra que había salido de la boca de Dios. E per Adamo ed Eva il fatto di prendere del frutto dell'albero che Dio le ha detto loro di non mangiare evidenziava che loro non hanno creduto alla parola di Dio. Pero para nosotros hoy, la evidencia de que el hombre no cree y no obedece a que Jesús es el Cristo es todo mensaje que sale de su boca. Però l'evidenza oggi che ci mostra che le persone non hanno creduto precisamente che Gesù è il Cristo è quando ascoltiamo tutti i messaggi che escono dalla sua bocca. Entonces significa que es un muerto, aunque con la Biblia en la mano y hablando de Dios, porque no tiene precisa la fe de que Jesús es el Cristo. Quindi le persone che non hanno la fede precisa di credere che Gesù è il Cristo, anche se hanno la Bibbia in mano e parlano di Dio, sono morti spiritualmente. Aunque diga que cree en Dios como los de Santiago 2:19. Anche se dicono che credono in Dio, come quelli che abbiamo letto in Giacomo capitolo 2, versetto 19. Aunque diga que creen en Jesús o digan que creen en Cristo como los del capítulo 7:31 de Juan. Anche dicono che credono in Gesù o credono in Cristo, come abbiamo letto in Giovanni capitolo 7, versetto 31. Pero la fe tiene que ser precisa como lo dice la Escritura. Ma la fede deve essere precisa e deve essere come dice la scrittura. ¿Cómo ha estado hablando Dios desde el principio? Según Juan 8:25. Come è stato parlando Dio fin dal principio, secondo Giovanni capitolo 8, versetto 25? Acerca de quién es Él. Ha stato parlando riguardo di chi è Lui. Es que esto es lo que desde el principio Dios nos ha dicho, quién es Él. Por eso en el versículo 24, hermana Kenia, por favor, léalo. De Juan Juan 8:24. 8:24. Juan 8:24. Perché Dio ci ha detto fin dal principio chi è Lui e andiamo a vedere Giovanni capitolo 8, versetto 24. Giovanni capitolo 8, versetto 24. Perciò vi ho detto che morirete nei vostri peccati, perché se non credete chi io sono, morirete nei vostri peccati. Es que Jesús, quien es el Cristo, le está diciendo eso a los judíos. Versículo 23, por favor. E chi sta dicendo questo ai giudei il proprio Gesù il Cristo. E leggiamo Giovanni capitolo 8, versetto 23. Egli, Gesù il Cristo, diceva loro, voi siete di qua giù, io sono di lassù. Voi siete di questo mondo, io non sono di questo mondo. Les está hablando al pueblo judío y a los principales de las sinagogas. Gesù che è il Cristo sta parlando al popolo giudeo e ai principali delle sinagoghe. Pero él que les está diciendo que sí, que estaba bien la fe, que siguieran así, no les está diciendo esto. Ma che cosa stava dicendo loro? Che stavano bene nella fede, di continuare così? Non gli stava dicendo questo. Pero se lo pasaban estudiando la Biblia. Pero ¿y entonces por qué estaba mal? ¿Cuál era el asunto que no estaba bien ahí? Ma loro passavano tutta la vita a scudrignare le scritture. Allora che cosa andava male? Che cosa è quello che non stavano facendo bene? No es saberse la Biblia, ni cargar la Biblia, ni tener una iglesia. Es que es la fe precisa lo que verdaderamente me hace no estar en pecado. Non si tratta di avere la Bibbia o di appartenere a una chiesa. Quello che mi fa veramente non avere il peccato di non credere che Gesù è il Cristo è proprio avere la fede precisa. Por eso Él les dijo, si no creéis que yo soy, en vuestros pecados moriréis. Entonces, ¿cuál es el pecado? No creer quién es Él, no creer que Jesús es el Cristo. E qui lo evidenzia chiaramente, lui stesso l'ha detto, perciò vi ho detto che se non credete che io sono, nei vostri peccati morirete. E qual è il peccato allora che sta evidenziando qui? Chiaramente il peccato di non credere che Gesù è il Cristo. Y como les dijo en el versículo 43 y 44, a esos que supuestamente habían dicho que sí creían.
E come gli ha detto a Gesù il Cristo, come gli ha detto alle persone che suppostamente hanno detto che credevano, lo possiamo leggere in Giovanni capitolo 8, versetto 43, versetto 44. Perché non comprendete il mio parlare? Perché non potete dare ascolto alla mia parola? Voi siete figli del diavolo, che è vostro padre, e volete fare i desideri del padre vostro. Egli è stato omicida fin dal principio e non si è attenuto alla verità, perché non c'è verità in lui. Quando dice il falso parla del suo, perché è bugiardo e padre della menzogna. Les está diciendo hijos de Satanás, pero ellos habían dicho que creían, pero ¿de qué manera creían? Incorrectamente. E qui lui sta dicendo loro che sono figli del diavolo, ma loro hanno detto che credevano, ma come stavano credendo? Incorrettamente. Y no está ocurriendo lo mismo hoy. La gente dice que cree en Dios y que es hija de Dios, pero no tiene la fe precisa que Jesús es el Cristo, entonces no están creyendo como lo dice la Escritura. E non sta succedendo la stessa cosa oggi? Tanta gente dice che crede in Dio, che sta credendo nella parola di Dio, ma non stanno credendo veramente e precisamente come dice la Scrittura, non credono che Gesù è il Cristo. Versículo 39, mi hermana Kenia. Andiamo a leggere versetto Giovanni capitolo 8, versetto 39. Essi gli risposero, nostro padre è Abramo. Gesù disse loro, se foste figli di Abramo, fareste le opere di Abramo. Es que ellos alegaban a Jesús, quien es el Cristo, ellos le estaban alegando, nosotros somos hijos de Abraham. E vediamo che questo popolo diceva a Gesù, che è il Cristo, che loro erano popolo d'Abramo. ¿Y cuál es la respuesta de Jesús, quién es el Cristo? Si en verdad ustedes fuesen hijos de Abraham, es decir, si fuesen hijos de Dios, entonces creyeran quién yo soy. E qual è la risposta che gli dà Gesù il Cristo a queste persone? Lui dice, se fosti figli di Abramo, cioè se fosti figli di Dio, allora veramente credete chi sono io. Es que para ser hijo de Dios no, para ser verdaderamente un hijo de Dios no es simplemente decir yo soy hijo de Dios porque creo en Dios. Per essere figlio di Dio non serve semplicemente dire io sono figlio di Dio perché credo in Dio. Es incorrecto pensar de esta manera, hermanos. Non è corretto pensare in questa maniera, fratelli. Para ser hijos de Dios se tiene que creer precisamente que Jesús es el Cristo. Per poter essere figli di Dio c'è bisogno di credere precisamente che Gesù è il Cristo. Primera de Juan capítulo 5 versículo 1. Prima Giovanni capitolo 5 versetto 1. Chiunque crede che Gesù è il Cristo è nato da Dio e chiunque ama colui che ha generato ama anche chi è stato da lui generato. No se es hijo de Dios porque se crea como yo quiera o de la manera como a mí me enseñaron. Para ser hijo de Dios se tiene que creer precisamente que Jesús es el Cristo. Quindi non si può nascere da Dio e per essere suo figlio, non si può essere figli di Dio credendo come io voglio, credendo come mi pare a me. Per poter essere figli di Dio c'è bisogno di credere come dice la Scrittura, credere che Gesù è il Cristo. Y si nosotros creemos precisamente que Jesús es el Cristo, entonces verdaderamente nos hemos encontrado con Dios. E soltanto quando crediamo precisamente come dice la Scrittura che Gesù è il Cristo, solo allora veramente ci riconciliamo con Dio. Es que si no, el hombre no tiene esta fe, entonces aunque vaya a la iglesia, aunque haga lo que haga, pues verdaderamente no se ha encontrado con Dios. E se le persone non hanno questa fede precisa, anche se vanno in chiesa e anche se fanno tante buone opere secondo loro, però non sono veramente riconciliati con Dio. Y segunda de Juan, versículo 10 y 11, por favor. Es seconda Giovanni, capitolo, pastor? Es el único capítulo, el versículo 10 y 11. Ah, la seconda lettera di Giovanni, seconda Giovanni, versetto 10 e 11. Se qualcuno viene a voi e non reca questa dottrina, non ricevetelo in casa e non salutatelo. Chi lo saluta partecipa alle sue opere malvagie.
Por favor, lean claro y preciso cómo el apóstol del amor, como lo conoce el mundo, mire lo que le está diciendo a los que no testifican y predican que Jesús es el Cristo. Ma fate molta attenzione, vedete come l'apostolo dell'amore, come lo chiamano in tutto il mondo, vedete quello che sta dichiarando di coloro che non credono che Gesù è il Cristo. No lo reciba, le está diciendo, no lo trate, no le abra la puerta. ¿Sabe por qué? Porque usted se hace copartícipe de esa obra. E sta dicendo chiaramente di non salutarli, di non riceverli, di non aprire la porta di casa sua alle persone che non credono che Gesù è il Cristo. E sa perché dice questo? E lo dice chiaramente, perché così lei diventa copartecipe da questa opera malvagia. No estamos interesados en tener mucha gente, estamos interesados es en encontrar a uno al que el Padre por medio de su Espíritu Santo le revele que Jesús es el Cristo. Noi non siamo interessati a conoscere, a fare un gruppo di tante persone. Noi stiamo cercando a colui che per mezzo dello Spirito Santo di Dio le venga rivelato questo Vangelo che Gesù è il Cristo e si afferri a crederlo. Estamos buscando a los que creyendo que Jesús es el Cristo, que ya nada es problema, correrán a cumplir la evangelización mundial en nuestros días. Stiamo cercando a coloro che crederanno che Gesù è il Cristo e che nulla è problema e quindi andranno a fare l'evangelizzazione mondiale nei nostri giorni. Porque de esta manera, testificando este mensaje, entonces será que verdaderamente se está cumpliendo la evangelización mundial en nuestro día. De lo contrario, no se está cumpliendo. Perché soltanto in questa maniera, testificando questo messaggio del regno, allora veramente si sta a compiere l'evangelizzazione mondiale nei nostri giorni. Perché con altri messaggi che non sia che Gesù è il Cristo, non si compie l'evangelizzazione mondiale. Mateo 24:14. E andiamo a leggere Matteo capitolo 24, versetto 14. Matteo capitolo 24, versetto 14. E questo Vangelo del Regno sarà predicato in tutto il mondo affinché ne sia resa testimonianza a tutte le gente, allora verrà la fine. El testimonio único en el mundo que tiene que ser predicado es el testimonio de que Jesús es el Cristo. L'unica testimonianza che deve essere resa nota a tutte le persone nel mondo è la testimonianza che Gesù è il Cristo. Porque de esta manera, entonces, quien es el fin verdaderamente regresará. Perché soltanto in questa maniera colui che è la fine ritornerà veramente. Y este fin es el mismo, es Jesús el Cristo. E questa fine è Gesù che è il Cristo. Y llevamos más de 2000 años desde que Él apareció en tierras de Jerusalén, pero hasta el día de hoy, ¿por qué esta cita no se ha cumplido? E sono passati più di 2000 anni da quando lui è venuto a compiere quest'opera del Cristo nella terra di Gerusalemme. Ma fino a oggi perché questo Matteo 24:14 non si è compiuto ancora? ¿Sabe por qué razón? Porque no se cree, ni se predica, ni se obedece la fe de la Biblia, que Jesús es el Cristo. E sapete perché lui ancora non è ritornato? Perché non si crede, non si annuncia e non si obbedisce la fede precisa della Bibbia che Gesù è il Cristo. Por favor, lea el versículo 15 de ese mismo capítulo. E leggiamo Matteo capitolo 24, versetto 15. Quando dunque vedrete l'abominazione della desolazione, della quale ha parlato il profeta Daniele, posta in luogo santo, chi legge faccia attenzione. Es que el que lea entienda, por favor, lo que la Biblia dice. E quindi dice chiaramente che chi legge faccia attenzione, per favore, a quello che dice la scrittura. Es que cuando veáis en el lugar santo la abominación, ¿cuál es el lugar santo? E dice che quando vedrete l'abominazione della desolazione nel luogo santo. E qual è il luogo santo? Es que claro que para ellos era ese lugar, era Israel, era esa nación judía. E per loro il luogo santo di Israele era quella nazione giudea. Pero esto es porque de ahí vendría el Mesías.
E questo era perché da qui veniva il Messia. No porque verdaderamente el pueblo era un pueblo santo, no es bien creer de esa manera, Ma non va bene credere che quel popolo è un popolo santo, sino que es llamado santo porque de ahí vendría el que verdaderamente es santo. sino che è chiamato popolo santo perché da questo popolo sarebbe venuto chi veramente è santo. Pero ¿qué ocurre? A este pueblo, que debería ser el pueblo santo, hay una abominación desoladora. Però cosa succede con questo popolo che doveva essere il popolo santo? Dice che lì c'è un'abominazione della desolazione. Pero ¿por qué se está evidenciando esto en el pueblo que debería ser santo? ¿Cuál es la causa? ¿Cuál es la razón? Però perché si sta evidenziando questa abominazione in questo popolo che doveva essere un popolo santo? Qual è la causa? Qual è la ragione? Que no creen, no han creído que ese quien está ahí entre ellos es Jesús el Cristo, Jesús el Mesías, el prometido. E che non credono, non hanno creduto che quello che era lì in mezzo a loro è Gesù, il Messia promesso, il Cristo. Y ahora la abominación para el día de hoy en Italia, en Venezuela, en España, en Cuba, en cualquiera de estas ciudades es la misma. E quindi l'abominazione nei giorni di oggi in tutto il mondo continua essendo la stessa. Pero aunque van a la iglesia, aunque tienen la Biblia, aunque se la saben y la estudian, E anche se vanno in chiesa, hanno la Bibbia, la sanno a memoria e la studiano tutti i giorni, pero no está la fe precisa, entonces la abominación es la misma. No creen la palabra que salió de la boca de Dios, no creen la palabra que se hizo visible, y el que se hizo visible fue Jesús para cumplir el oficio del Cristo. l'abominazione di queste persone è la stessa. Non credono nella parola che è uscita dalla bocca di Dio, non credono nel Messia promesso, non credono in questo Messia annunciato e questo Messia è Gesù e quindi l'abominazione di oggigiorno è la stessa. Le persone non credono che Gesù è il Cristo. Por favor, Juan 3:18. E andiamo a leggere Giovanni capitolo 3, versetto 18. Giovanni capitolo 3, versetto 18. Chi crede in lui non è giudicato, chi non crede è già giudicato perché non ha creduto nel nome dell'unigenito figlio di Dio. Hace rato cuando leí esta cita, hablaba acerca de que el que no cree ya es condenado. E quando abbiamo visto in principio di questo movimento della parola, questo versetto biblico, avevamo detto che lo dice chiaramente qui, che coloro che non credono sono già giudicati. Pero entonces, al que cree precisamente que Jesús es el Cristo, entonces ya no es condenado. Però chi crede precisamente chi è Gesù, cioè crede che Gesù è il Cristo, dice che non è giudicato. Y esto es lo que está confirmando el versículo 16, la cita, la cita célebre de todo el mundo cristiano. E questo è ciò che conferma Giovanni capitolo 3, versetto 16, la cita biblica che usa tutto il mondo cristiano, perché Dio ha tanto amato il mondo che ha dato il suo unigenito figlio, affinché chiunque crede in lui non perisca, ma abbia vita eterna. Capítulo Juan 3:16, no se le está hablando a gente que no tenía conocimiento de las Sagradas Escrituras. In Giovanni capitolo 3, versetto 16 non si sta parlando con persone che non conoscevano le Sacre Scritture. El versículo 15, por favor, hermana Kenia. E leggiamo Giovanni capitolo 3, versetto 15. Affinché chiunque crede in lui abbia vita eterna. Juan 20:31, ahí está, en Juan 3:15. E qui in Giovanni capitolo 3, versetto 15 vediamo Giovanni 20:31. De manera que la fe tiene que ser precisa, hermanos, para poder ser salvos, para poder tener la vida, para poder encontrarnos con Dios. E ci mostra chiaramente che la fede deve essere precisa per poter avere la vita, per poter essere salvi, per poterci riconciliare con Dio. Y siempre pues el tiempo es corto para poder profundizar aún más en toda la escritura acerca de que Jesús es el Cristo. E il tempo è sempre corto per poter approfondire di più in tutta la scrittura riguardo a che Gesù è il Cristo.
Pero este pueblo judío estuvo por más de 33 años con Jesús, quien es el Cristo, y no pudieron creer precisamente quién era Él. Ma questo popolo giudeo è stato per più di 33 anni con Gesù, chi è il Cristo, e non hanno potuto credere chi era lui precisamente. Aunque es cierto que el tiempo puede ser corto en esta sala, pero aún este pueblo con 33 años y medio no pudieron creer que Jesús es el Cristo. È vero che il tempo è corto in questa sala per approfondire riguardo a questo messaggio, a questo Vangelo che Gesù è il Cristo, però questo popolo giudeo ha avuto a Gesù che è il Cristo per 33 anni con loro e non hanno potuto crederlo precisamente che lui era il Cristo. Y vamos a orar para que el Padre nos ayude por medio de su Espíritu Santo para que no ocurra esto en nosotros. E preghiamo al Padre che ci aiuti per mezzo del suo Santo Spirito che non succeda questo in noi. Padre, te damos gracias por este tiempo, Señor, y ayúdanos. Padre, ti ringraziamo per questo tempo, Signore, aiutaci. Te pido que seas tú abriendo el entendimiento de todos los que estamos en esta sala. Ti preghiamo, Signore, che tu apra la comprensione di tutti noi che siamo in questa sala. Ayúdanos para que no seamos como aquel pueblo judío que aún teniéndote ahí enfrente no pudieron creer que tú eras el Cristo, el Mesías. Aiutaci, Signore, a non essere come il popolo giudeo che anche se te tenevano davanti a loro, non hanno potuto credere che Gesù è il Cristo. Te damos gracias porque tú nos estás permitiendo esta fe. Ti ringraziamo, Signore, perché tu ci stai permettendo questa fede. Si Jesús es la fe precisa en nosotros, que Jesús es el Cristo, ya nada es problema. E la fede precisa in noi è credere che Gesù è il Cristo, perciò crediamo che nulla è più un problema. Y correremos a cumplir la evangelización mundial en nuestros días con el único mensaje de toda la Biblia. Aiutaci, Signore, a correre, a compiere l'evangelizzazione mondiale nei nostri giorni con l'unico messaggio di tutta la Bibbia. Hemos orado, Padre, agradecidos en el nombre poderoso de Jesús, quien es el Cristo. Amén. Abbiamo pregato, Padre, ringraziandoti per questo momento nel nome di Gesù, chi è il Cristo. Amen. Adelante, hermana Kenia. Maranata.